Avevo 16 anni quando sono venuto la prima volta e l'unica, perché poi ho fatto un concerto con questa orchestra a Castelfranco Veneto. 16 anni ho fatto la mia prima audizione qui a Treviso, di nascosto dal mio maestro e dalla mia famiglia, che sapeva che stavo a scuola a Roma. Invece ho preso il treno e sono venuto a fare un'audizione in questo teatro. A 16 anni, non avevo ancora il diploma, ero dichiarato il falso, e poi ho fatto l'eliminatorio, la finale, e in finale come si dice a Roma, mi hanno sgamato, mi hanno anche riaccompagnato alla stazione di Bologna. Però è stata una bellissima esperienza, una grande emozione tornare in questo teatro oggi, dove ho suonato uno dei concerti di Mozart, e proprio qui arrivai in finale a 16 anni proprio con uno dei concerti di Mozart, con numero 3. E già allora chiaramente lei suonava il corno, quindi è partito da questo strumento. Come fa un giovane? Ho iniziato a 7 anni nella banda del mio paese, che era una banda particolare, banda famosa perché è la prima banda del mondo, perché è nata nel 1592, la banda nazionale garibaldina, perché quando Garibaldi passò a Mentana loro andarono a combattere insieme a Garibaldi e diventarono banda garibaldina. E io ho iniziato lì a 7 anni con tutti gli strumenti a fiato, fino a che a 12 anni ho sentito un disco. Mio papà mi ha regalato un disco, all'epoca c'erano i dischi nell'EP, e dei concerti di Mozart per corno, e ho voluto suonare questo strumento. Quindi ho iniziato a 12 anni perché prima non ci arrivavo, ero troppo piccolo, ero un po' troppo e da lì esile. poi è stato questo grande amore per lo strumento. Oggi lei è riconosciuto come uno dei più grandi cornisti del mondo. Ma sai, sì, forse sì, però devo dire che, sa com'è, non è proprio, i corni, quante persone suonano il corno nel mondo? Credo che ci saranno tantissimi più bravi di me, ma che non lo sanno e non l'hanno suonato, no? Direi che per fortuna questo strumento, che è molto difficile, che normalmente risulta molto faticoso e che normalmente risulta molto ostico, per me è abbastanza facile. Devo dire la verità, perché ho studiato tantissimo da ragazzino, ho studiato veramente tanto e ho reso, perché ero stanco di pensare che questo fosse uno strumento ostico e difficile. Quindi ho detto: è difficile perché non si studia nel modo giusto. L'ho studiato nel modo giusto e è sempre difficile come tutti gli strumenti, però l'ho portato un po' alla difficoltà media, diciamo. Basta, a questo punto io con la mia tecnica posso dire che è difficile fare musica bene, come se fossi un pianista, un violinista, eccetera. Per cui ho portato questo strumento ostico e che è difettoso agli occhi di tante persone, alle orecchie di tante persone, invece l'ho fatto diventare uno strumento suonabile studiando.